Siamo poca strada. L'embrione di Europa è nata inizialmente per dare delle risposte economiche, perché la competizione per le risorse è stata causa di 2 guerre mondiali che sono costate 40 milioni di morti al nostro continente. Diciamo così che i padri europei dal mercato ragionavano anche qualcosina di da lì è nata un'idea. Posso, visto che sono stato 2 volte, ho ceduto volentieri la parola a Stifoni. Da lì è nato un processo che è diventato un processo politico che è secondo me incompleto, perché l'Europa secondo me è incompleta soprattutto dal punto di vista della politica estera. Noi non abbiamo una politica estera, perché ma questo cosa c'entra con la Turchia? Scusa. No, c'entra. No, non c'entra niente. Perché se noi vogliamo completare il nostro processo abbiamo bisogno della Turchia per fare la politica estera. Abbiamo bisogno di dare una risposta alle prospettive economiche, alle prospettive demografiche dell'Europa. Abbiamo bisogno di dare una prospettiva anche al dialogo culturale con l'Islam. E abbiamo l'opportunità di scegliere un paese che ha un Islam che dal mio punto di vista è l'unico Islam moderato con cui ci possiamo relazionare. Per la storia della Turchia, che tu non conosci, e sono problemi tuoi se non sai la storia della Turchia. Ma non c'entra assolutamente niente con l'ingresso della Turchia in Europa. Queste cose si possono fare tranquillamente, commercializzare, avere rapporti culturali, avere rapporti economici, senza che uno entri a casa tua. Facendo i trattati, difatti la prima Europa lo ricordava tranquillamente. Un paese entra in Europa, entra con un percorso e con delle condizioni, rispettando dei paletti che sono molto rigidi. Ma che paese entra? Ma che paese entra? Ma non entrano paesi che non rispettano i diritti civili, non entrano paesi che applicano le leggi di Stato. Ma scusa, ma estendendo questo discorso... State parlando di un paese che non esiste. Ma tra poco, se noi diamo estensione al tuo discorso, tra 5 anni parleremo dell'India in Europa. Certo. Cioè, ma ha un senso? Insomma, a questo punto qua andiamo in Iran, in Iraq, ce li portiamo dentro, noi stendiamo contiguità geografica. L'Europa prima di tutto è una culla culturale. I popoli europei si sono trovati culturalmente e dal punto di vista religioso e hanno formato l'Europa. Tu culturalmente sei affine a un rumeno, no? Tu sei affine a un rumeno culturalmente. Io sono sei italiano, sei affine a un rom culturalmente. Ma stai scherzando? Non esiste. È un'Europa delle diversità. Ma come Europa? Certo, sì, ma l'Europa delle diversità non è che possa mettere in pericolo, scusa, perché arriva un islamico dentro qua, venga a impormi la mia religione. Però così, ma cosa stai dicendo? Ma cosa stai dicendo? Seguendo il ragionamento tuo, però bisogna porre comunque un limite, un confine, perché altrimenti per estensione andiamo all'India. Per estensione successiva nei bordi tu fai. Allora, no, ma è curioso questa cosa, però vorrei capire che, per esempio, quale affinità geografica, contiguità geografica c'è con Cipro? No, perché proviamo a mettere giù il ragionamento. Perché scusatemi, prima si diceva ma quella è il Mediterraneo. Allora, Cipro anche a Sicilia, Sardinia. Che discorsi fai? Cipro e Malta. No, te lo spiego. Allora, se stiamo sul ragionamento geografico, hai fatto una domanda. Non è solo un problema geografico, sono d'accordo. Hai fatto una domanda. Ma allora non chiamiamola Europa, chiamiamola qualcos'altro. Cipro storicamente. È Grecia, Cipro storicamente ha sempre appartenuto all'Europa, ha sempre appartenuto alla Repubblica. Qualcuno prima. Anche Istanbul. Qualcuno prima citava. Qualcuno dopo anche Costantinopoli, allora dai. Ma no, non facciamo. La storia non è un'opinione. Ci sono delle opinioni. La capitale del Sacro Romano Impero dov'era? Allora, Cipro. Hai chiesto Cipro? Ti rispondo su Cipro. Cipro era dominio della Serenissima. Quel Bragandin che è stato citato prima era il capitano a difesa di Cipro, veneziano. È stato scorticato vivo nell'assedio dei turchi 4 mesi prima della battaglia di Lepanto, e la sua pelle è stata issata in un palo e portata a spasso dai tuoi amici turchi per tutta l'isola. Sai quante donne hanno bruciato la chiesa nel Medioevo? Questi sono i turchi, e non 1000 anni fa, 200 anni fa.